Mi è andato via Ma ve lo immaginate? Mi ha chiesto di sposarlo Io, moglie di quel maleducato senza cervello Madame Gaston, le obbedisco Madame Gaston, la sua metà E no, non io, lo garantisco La vita mia di certo cambierà Io voglio vivere di avventure E lo vorrei sempre di più Ma non c'è nessuno in me Che capisca il perché Questo è quello che vorrei per me Io voglio vivere di avventure